Ciao, ti do il benvenuto su Infemmat. In questo tutorial vediamo a cosa serve e come opera la funzione indice di Excel, che fa parte del gruppo Ricerca e riferimento. La funzione indice è uno strumento potente e flessibile che permette di ottenere valori da un intervallo o da una tabella, specificando la riga e la colonna desiderata. Utilissima quando si lavora con grandi set di dati, la sua sintassi presenta due forme differenti, la forma per matrice e la forma per riferimento. La forma per matrice, che solitamente è la più utilizzata, permette di effettuare ricerche bidimensionali, mentre la forma per riferimento permette di prendere in esame uno o più intervalli e consente di effettuare ricerche tridimensionali. Per comprendere al meglio le due forme della sintassi della funzione indice, procediamo subito con un primo esempio. Iniziamo! In tabella sono riportati gli importi degli stipendi mensili dei 10 magazzinieri di un'azienda di logistica relativi all'anno 2024. Individua e metti a confronto gli stipendi relativi allo stesso mese di 3 dipendenti a tua scelta e successivamente individua e metti a confronto gli stipendi di tutto l'anno di 2 dipendenti a tua scelta. Per prima cosa scegliamo un mese, ad esempio ottobre. Ottobre è il 10° mese dell'anno e dunque in questa cella gialla digitiamo 10. Scegliamo ora 3 dipendenti, ad esempio il dipendente numero 3, il dipendente numero 7 e il dipendente numero 9. In questa cella dovrà comparire lo stipendio del terzo dipendente, Esposito Michele, relativo al 10° mese, ottobre, e dovrà dunque comparire 1940 euro. Per poter estrapolare un valore da una tabella, conoscendo gli indici di riga e di colonna, la funzione che ci viene in aiuto è la funzione indice. La sua sintassi è la seguente: uguale indice aperta e chiusa tonda. Come già detto, esistono due forme, la forma per matrice e la forma per riferimento. In questo esempio utilizzeremo la prima forma, la forma per matrice. In cella G19 digitiamo uguale indice, selezioniamo la funzione indice e come primo argomento selezioniamo tutti i valori numerici presenti in tabella. Dopo aver digitato punto e virgola, come secondo argomento dobbiamo indicare il numero di riga. Potremmo scrivere 3, ma lo selezioniamo in modo da rendere la formula più dinamica. Digitiamo ora nuovamente punto e virgola e come terzo argomento inseriamo il numero di colonna. Questo terzo argomento è facoltativo, ma nel nostro esempio è necessario. Al posto di scrivere 10, selezioniamo la cella contenente il numero del mese. Chiudiamo la parentesi tonda e premiamo invio. Come puoi notare, il valore cercato viene immediatamente estratto dalla tabella. Al posto di inserire nuovamente la formula altre 2 volte, interveniamo nella formula già inserita e modifichiamo i riferimenti. Blocchiamo la matrice mediante il tasto F4, lasciamo invece la riga con riferimento relativo, poiché successivamente dovremo cercare in riga 7 e in riga 9, mentre blocchiamo la colonna con riferimento assoluto, sempre mediante il tasto F4, poiché il riferimento alla cella gialla contenente il mese non deve spostarsi verso il basso per trascinamento. Premiamo nuovamente invio e copiamo la formula verso il basso, trascinandola con il tasto destro senza ricopiare la formattazione. Come puoi notare, i dati corrispondono perfettamente ai criteri di ricerca. Rispondiamo ora alla seconda domanda. Ho già selezionato i dipendenti numero 2 e numero 8. Devo mettere a confronto i loro stipendi di tutti i mesi dell'anno. In cella C25 digito uguale indice, seleziono con un doppio clic la funzione indice e come primo argomento la matrice seleziono l'intervallo contenente tutti gli stipendi di tutti i dipendenti. Questo primo argomento va sempre bloccato mediante il tasto F4. Digito ora punto e virgola e come secondo argomento il numero di riga potrei scrivere 2, ma seleziono la cella contenente il valore 2 in modo da rendere la formula più dinamica. Digito nuovamente punto e virgola.
Ora, scrivendo 0 oppure omettendo il terzo argomento, semplicemente chiudendo la parentesi tonda e premendo invio, la funzione indice, non sapendo a quale colonna far riferimento, estrae tutte le colonne della matrice e quindi gli stipendi di ogni mese dell'anno del secondo dipendente dell'azienda. Trascinando la formula verso il basso, otteniamo il confronto desiderato e cambiando un valore di riga, ad esempio mettendo 5, puoi notare come tutto si aggiorni automaticamente in un attimo. Vediamo ora altre due cose abbastanza importanti. Voglio mettere a confronto gli stipendi relativi a 2 mesi a scelta, ad esempio agosto, mese 8, e dicembre, mese 12, di tutti i dipendenti dell'azienda. Utilizzo nuovamente la funzione indice. Digito dunque uguale indice, seleziono la funzione indice, come matrice seleziono l'intervallo contenente tutti gli stipendi, lo blocco mediante il tasto F4 e digito punto e virgola per passare al secondo argomento. Siccome voglio estrarre tutti gli stipendi relativi al mese di agosto, cioè tutte le righe della tabella, posso digitare 0 oppure omettere il secondo argomento. Digito dunque di nuovo punto e virgola e passo direttamente al terzo argomento. Potrei digitare direttamente 8, ma seleziono questa cella e mediante un doppio F4 utilizzo un riferimento misto in cui blocco la riga numero 7, ma lascio variabile la colonna Q, poiché voglio trascinare questa formula verso destra. Chiudo la parentesi tonda e premo invio. In un attimo, come puoi osservare dalla formattazione condizionale inserita in precedenza, riesco a estrarre tutti gli stipendi relativi al mese di agosto e trascinando la formula verso destra con il tasto destro e ricopiandola senza formattazione, estraggo in un attimo anche gli stipendi relativi al mese di dicembre. Variando poi il numero corrispondente al mese, posso ricavare in un attimo gli stipendi relativi a qualsiasi mese. Prima di concludere questo primo esempio, voglio mostrarti una caratteristica della funzione indice che pochi conoscono. La funzione indice, oltre ai valori presenti nelle celle, restituisce anche i riferimenti a tali celle. Scrivendo ad esempio uguale indice, selezionando la tabella e digitando riga 5, colonna 7 e scrivendo due punti dopo la funzione indice, possiamo utilizzare di nuovo la funzione indice, indicando di nuovo la matrice e digitando ad esempio 712, riga 7, colonna 12. In questo modo la funzione indice estrarrà i dati presenti nella tabella dalla riga 5, colonna 7 fino alla riga 7, colonna 12. Selezionando infatti tutta questa formula e premendo il tasto F9, puoi notare che è presente una matrice in cui nella prima riga sono presenti tutti questi dati, separati dal backslash. Poi è presente un punto che indica a capo, cioè inizio di nuova riga, è presente una nuova riga fino all'altro punto ed infine la terza riga. Premo CTRL Z per tornare alla formula e premo invio. Come puoi notare, Excel ha estratto tutta questa parte di tabella e variando nella formula i parametri di riga e di colonna, possiamo generare intervalli dinamici. Questa cosa sarà utilissima quando vorremo creare i nostri grafici dinamici. Analizziamo ora la sintassi della funzione indice nella forma per riferimento. Nelle 4 tabelle a lato sono riportati i fatturati trimestrali realizzati durante gli ultimi 4 anni da parte di 4 agenti di vendita. Dopo aver inserito il numero dell'agente ed il numero del trimestre, ricava i fatturati realizzati dall'agente nel periodo indicato durante i 4 anni. Siccome dobbiamo analizzare i dati presenti in 4 tabelle differenti, dobbiamo utilizzare la seconda sintassi della funzione indice, la sintassi nella forma riferimento. In questa forma sono presenti 4 argomenti, i primi 2 obbligatori, gli altri 2 facoltativi. In cella H12 digito uguale indice, seleziono la funzione indice e siccome gli intervalli da analizzare sono 4, apro la parentesi tonda, seleziono il primo intervallo, premo il tasto CTRL e seleziono tutti gli altri intervalli, in modo da avere una selezione formata da intervalli disgiunti.
chiudo la parentesi e digito punto e virgola per passare al secondo argomento. A questo punto, come numero di riga, dovrei digitare 2, ma lo seleziono dalla cella H8 in modo da rendere la funzione più dinamica. Digito di nuovo punto e virgola e come numero di colonna, invece di digitare 3, seleziono la cella H9 contenente il terzo trimestre. Digito di nuovo punto e virgola e passo al quarto argomento. Il quarto argomento, l'area, è il numero del riferimento dal quale voglio estrarre i dati. Siccome in questa cella voglio estrarre i dati relativi al primo anno, posso digitare 1 oppure semplicemente selezionare la cella G12 in modo da avere una formula più dinamica. Chiudo la parentesi tonda, ma prima di premere invio devo pensare a quali riferimenti rendere assoluti. Ovviamente il primo parametro, riferimento, deve essere bloccato mediante il tasto F4. Successivamente devo bloccare anche la cella contenente la riga e la cella contenente la colonna, mentre la cella contenente l'area deve rimanere variabile poiché voglio trascinare questa formula verso il basso. Premo ora invio, confermando la formula. Come puoi notare dalla formattazione condizionale inserita in precedenza, è stato estratto il dato presente in riga 2, colonna 3, area numero 1. Copiando ora la formula verso il basso, possiamo osservare la bontà dei risultati ottenuti. Risolviamo ora un secondo problema. Dopo aver inserito il numero dell'agente, ricava i fatturati realizzati dall'agente stesso in tutti i trimestri durante gli ultimi 4 anni. Ho già scelto l'agente numero 3. Mi posiziono in cella H24 e digito uguale indice, seleziono la funzione indice e utilizzo la seconda sintassi, la forma per riferimento. Apro la tonda, seleziono i 4 intervalli tenendo premuto il tasto CTRL e una volta concluse le selezioni chiudo la parentesi tonda e digito punto e virgola. A questo punto, per il numero di riga, al posto di scrivere 3, seleziono la cella contenente il numero dell'agente. Digito di nuovo punto e virgola e siccome voglio estrarre i dati relativi a tutti i trimestri, digito di nuovo punto e virgola, evitando così di inserire il numero di colonna. Avrei potuto anche scrivere 0. Per quanto riguarda l'area, seleziono l'area 1, dato presente in cella G24. Chiudo ora la parentesi tonda e prima di premere invio clicco nella barra della funzione, blocco i riferimenti mediante il tasto F4, blocco il numero di riga e lascio variabile la cella G24 contenente l'area. Premo invio e trascino la formula verso il basso. In questo modo, cambiando il numero dell'agente, in questa piccola tabella possiamo confrontare tutti i suoi fatturati trimestrali relativi ai 4 anni in esame. Avrai notato che è abbastanza scomodo dover indicare manualmente ogni volta il numero dell'agente, il numero del trimestre e il numero dell'anno. Sarebbe molto più semplice e intuitivo selezionare queste voci da elenchi a discesa. È per questo che la funzione indice raramente viene utilizzata da sola. Come vedremo nel prossimo video, nidificare la funzione confronta all'interno della funzione indice consente di ottenere i risultati della ricerca in maniera più efficace e più efficiente, superando in versatilità anche la funzione cerca X. Per oggi è tutto. Io ti ringrazio per aver seguito il video fino alla fine, ti invito a lasciare un like se ti è piaciuto, a commentare e a condividerlo con gli amici e naturalmente a farmi domande se qualcosa non ti è chiaro. Se non l'hai già fatto, ti invito a considerare l'opportunità di iscriverti al canale in modo da rimanere sempre aggiornato sulle mie nuove pubblicazioni. Ti aspetto nel prossimo video. Ciao!